sistema della moda è un sistema che dal punto di vista produttivo, talvolta abbiamo sempre no, l'immagine legata a grandi marchi, a pseudo grandi imprese, ecco, nell'intervento prima è stato proprio sottolineato come questo, in particolare in questo comparto, le risorse, i capitali umani, i capitali finanziari, i capitali tecnologici sono estremamente liquidi, ma qui in Italia, con piedi in Italia, la gran parte del lavoro è generato nelle piccole imprese, nelle micro e nelle piccole imprese, e vedete con una componente rilevante dell'artigianato. Questi sono i numeri, ve li lascio come elemento di meditazione, ma sono numeri assolutamente importanti. Vedete, nel Veneto abbiamo oltre 69.000 addetti e generiamo esportazioni doganalmente che partono dal Veneto per 10,6 miliardi. Quindi anche questo poi capiremo perché non si può parlare tutto di Made in Italy e Made in Veneto. L'importanza su questo territorio del settore del tessile abbigliamento, della moda e delle pelli è rilevantissimo, è la terza regione per peso sull'economia regionale del comparto. Vedete come anche il Veneto presenta un grande protagonismo anche dal punto di vista della piccola impresa. Vedete l'export, Vicenza e Treviso generano i 2/3 delle esportazioni che escono dal Veneto. Vedete come in termini di incidenza sul PIL l'export si mantiene su un livello alto e, cosa molto importante, in Italia il saldo fra esportazioni e importazioni, che sappiamo che è quello che contribuisce al PIL, cioè ci fa crescere, è positivo, mentre nel resto d'Europa è negativo. Quindi il resto dell'Europa è deficitario, no? Compra più dall'extra UE di quello che produce. L'Italia invece vedete che ha questa caratteristica importante, vedete come è sostenuta in rapporto al PIL nel tempo. Quindi questo è un grande segnale di resilienza. Poi guardate, questo è un dato fuori scala, si dice sempre ma l'export non lo fate voi, siete piccole imprese, siete piccolini, voi al massimo partecipate con la subfornitura. Ecco, questi sono i dati Eurostat che ci mostrano quant'è la partecipazione diretta, cioè esportatori diretti, no? Di piccole imprese, e vedete come l'Italia è fuori scala, no? Quindi fa il 38% in più degli altri paesi top exporter. Quindi le piccole imprese non sono solo sugli anelli della subfornitura, ma sono anche protagoniste, quindi hanno settore commerciale, hanno presenza all'estero diretta. Quindi assolutamente importante. Come sta andando l'export? Sta andando abbastanza bene, però se andate a vedere poi il dato relativo al Veneto, quindi l'Italia mi fa 7,3, il Veneto invece fa 0,8. Quindi da questo punto di vista ci sono importanti segnali negativi anche nelle province, in particolare vedete a Treviso abbiamo un meno 5,1. Quindi è chiaro che poi quando la domanda estera non tira come dovrebbe tirare, ecco che ci si concentra in particolare sulla domanda interna e diventano molto più rilevanti i fattori di concorrenza di costo. Vedete come anche in termini di quota del valore aggiunto della moda sul totale Europa, vedete che abbiamo mantenuto una quota rilevante. In questo ambito appunto di settore molto liquido all'interno delle filiere globali siamo andati a vedere i primi 10 paesi di import della moda emergenti: Cina, Romania, Bangladesh, Turchia, India, Tunisia, Albania, Vietnam, Bulgaria e Pakistan. Vedete come è cresciuto l'import da questi paesi fino al 2010. Poi c'è stata una situazione di relativa stabilizzazione, però abbiamo una quota di importazioni che arriva da quei paesi che è il 50% quasi delle nostre esportazioni. Problema della domanda interna, perché noi guardiamo sempre le filiere globali, ma poi dobbiamo anche andare a vedere la domanda interna. Guardate la gelata della manovra restrittiva conseguente alla crisi del debito sovrano,
cosa ha generato? È uno dei settori, insieme con le costruzioni, che è stato maggiormente penalizzato dalla crisi del 2012. E vedete come non l'abbiamo ancora recuperato. Questo è il dato al netto dell'inflazione. Questa è la spesa delle famiglie in vestiario e calzature. Vedete come abbiamo perso in 2 anni il 10% in termini reali e in 5 anni abbiamo recuperato la metà, il 5%. Come stanno reagendo le imprese? Ecco, da questo punto di vista, e credo che qui vada sottolineato un applauso, vada proprio fatto un applauso ai nostri produttori. Ecco perché cosa ci dicono i dati sulle esportazioni? Che è cresciuto il valore medio unitario, cioè a fronte di una concorrenza di prezzo crescente, le imprese si sono spostate su prodotti di più alta qualità, quindi più 18,6 valori medi unitari che incorporano anche i maggiori prezzi, ma i maggiori prezzi sono solo il 4,1% in più. Quindi il differenziale in letteratura economica si evidenzia come qualità. E poi la competizione sui mercati interni e internazionali, come viene fatta quella tenuta che avete visto, quella crescita della quota sulle esportazioni. Gli imprenditori che sono qui in sala lo sanno, si fa solo con una cosa, pensando ogni giorno a cosa fare di nuovo sul proprio prodotto. E qui abbiamo il 46,8% di imprese che innovano o hanno in corso attività innovative, una quota sensibilmente più alta della media europea. Normalmente sugli standard di innovazione siamo sempre indietro rispetto alla media europea. In questo settore siamo considerevolmente avanti. Dopodiché voi sapete che uno dei problemi della nostra economia è che cresciamo poco, in alcuni casi si dice cresciamo poco perché c'è scarsa dinamica della produttività. Produttività è valore aggiunto diviso le ore lavorate. Quindi per ogni ora diamo poco contributo al PIL. Ecco. E in alcuni casi si dice ma questa cosa succede perché in Italia è pieno di piccole imprese. Vi ricordate la prima slide? Questo settore è dominato dalle piccole imprese. Che cosa succede? Guardate la curva della produttività. La curva della produttività cresce molto più di quella del settore manifatturiero. Quindi questa forte esposizione alla concorrenza internazionale ha efficientato di molto le imprese. Alcune caratteristiche del settore e le criticità. Vedete come, nonostante questi dati positivi, nel lungo periodo abbiamo comunque perso occupati in questo settore, però ne abbiamo persi meno rispetto agli altri paesi europei. Un altro dato strutturale importante è che abbiamo una quota molto elevata di imprenditoria straniera. Ecco, imprenditoria straniera che determina poi, siccome ci sono molti studi che evidenziano come all'interno dell'imprenditoria straniera c'è per esempio una maggior propensione ad acquistare dal proprio paese di origine, perché si conosce la lingua, si conoscono i produttori, si conosce il mercato, ecco che questo intensifica ancora di più il grado di globalizzazione del comparto. Vedete come in alcune province, Prato, Reggio Emilia, Rovigo, Firenze, siamo da attorno al 50% e oltre di imprenditori stranieri nel settore. Altro tema importante, concorrenza sleale, sommerso. Il TAC, quindi il settore della moda, tessile, abbigliamento, calzature e pelli, è il settore manifatturiero con la più alta irregolarità. Una unità di lavoro su 10 è irregolare. Questa è la slide last minute che ho messo stamattina perché stiamo studiando l'ultimo rapporto sull'economia non osservata e è stato fatto un ulteriore approfondimento che ci mostra come nel settore della manifattura, il settore della manifattura abbiamo visto il principale settore con lavori irregolari è quello della moda, vedete che rispetto a un salario orario lordo di 12,2, prima lei faceva i confronti a livello internazionale, ecco questo è il salario lordo, lo cancelliamo, perché non esiste, irregolare. Ecco, quindi la competizione si misura su questa differenza. La competizione in questo settore preme molto, preme più che in altri settori.
Poi cosa succede? Quel 10% lì, se andiamo a vedere nell'era della grande globalizzazione, quindi i primi anni 2000, avevamo un 9%. Poi ci siamo portati a casa la grande crisi, la gelata della domanda interna, e cosa succede? La concorrenza sleale del sommerso aumenta di 1,7 punti percentuali. Contraffazione, altro problema, vedete, calzature, abbigliamento, articoli in pelle sono i primi settori esposti. Cosa ci portano via in Italia? 9 miliardi di vendite e 81.000 posti di lavoro. L'Italia, in termini di effetti diretti sul settore, è il primo paese europeo per perdita di vendite per la contraffazione. Infine, atterro nel mio intervento il problema delle filiere globali, della delocalizzazione e del reshoring. Vedete, questi sono i dati sulle multinazionali che sono all'estero, ma sono controllate da imprese italiane. Vedete come il tessile, abbigliamento e pelle, quindi il comparto della moda, è quello che maggiormente reimporta in Italia. Allora c'è una storia che si dice è quella giusta e positiva e bella della internazionalizzazione, no? Un imprenditore dice: per andare sul mercato cinese devo avere prezzi sostenibili dal mercato cinese, devo andare a produrre in un altro posto. Allora lì si va a produrre in un posto dove il costo del lavoro è più basso e si va sul mercato cinese. Ecco, il problema è che nella moda metà di quel prodotto torna in Italia, ok? E quindi vedete come siamo fuori scala rispetto alla media del manifatturiero. Allora, cosa influisce su queste dinamiche? Il traffico di perfezionamento passivo, cioè le esportazioni temporanee e le reimportazioni. Fettone rosso, che settore è? So che non leggete le letterine, ma potete immaginare che è il settore della moda. Questi sono i dati Mediobanca che ci dicono i gruppi multinazionali manifatturieri quanto fanno Italia su Italia, Italia su estero e estero su estero. Quindi vedete che i grandi gruppi manifatturieri globalizzati fanno i 2/3 delle proprie vendite con aziende estero su estero. Qui abbiamo le nostre piccole imprese che fanno i 2/3 invece dell'occupazione di questo paese che tiene in piedi tutto il sistema fiscale e di welfare. Reshoring, questi sono gli ultimi dati che ha pubblicato in estate l'Istat di un'indagine che fanno triennale, e vedete come ci dice che il fenomeno della delocalizzazione si è attenuato. Guardate il 2001-2006, medie e grandi imprese delocalizzavano 13,4% di imprese che delocalizzavano funzioni produttive all'estero. Adesso si è attenuato 3,3%. Il reshoring, cioè imprese che si riportano a casa funzioni produttive, sono 0,9%, quindi abbiamo ancora un netto sbilancio. Qui ve lo guardate, ecco, le decisioni strategiche del capogruppo sono il primo elemento decisivo, però è anche, come dire, una risposta un po' più generica. Il secondo item è quello del costo del lavoro. Ecco, vedete come poi l'accesso ai nuovi mercati, che abbiamo visto è il driver della delocalizzazione e della internazionalizzazione buona, non è uno dei primi fattori. Ecco, questi sono il costo del lavoro che pagano le nostre multinazionali controllate da italiani all'estero, e questo è quello con cui ci confrontiamo, col 44,2 della media manifatturiera. È stato chiesto in questa indagine anche alle imprese cosa vi serve per poter rientrare funzioni. Ecco, una riduzione della pressione fiscale, politiche fiscali per gli investimenti e misure di sostegno a innovazione, ricerca e sviluppo. Concludo ricordando, c'è anche sempre in questo rapporto sull'economia non osservata, molto interessante, che vi suggerisco di andare a vedere, perché c'è un focus approfondito sull'evasione internazionale, condotto anche grazie agli studi che fa la Guardia di Finanza, sulla base ovviamente delle proprie attività,
che ci dice che le evasioni internazionali, i fenomeni transnazionali hanno un peso del 61% sulle evasioni da imposte sui redditi. Quindi adesso vedremo questo intenso dibattito sull'evasione nelle prossime settimane della legge di bilancio. Il problema sono gli idraulici, i piccoli imprenditori, eccetera. Guardiamo anche le analisi utili che fanno le istituzioni e che ci dicono come le dimensioni dell'evasione internazionale. Ecco, vedete, questo è uno studio di tre esperti universitari che hanno fatto un'analisi su quanto delocalizzano i profitti le multinazionali e in termini di perdita di gettito fiscale nei paradisi fiscali. Vedete, è il dato dell'Italia, 9,5 miliardi si localizzano in Lussemburgo, e concludo mostrandovi, questo è il dato Eurostat ufficiale sui conti nazionali. Queste sono banche e assicurazioni nell'Eurozona, che comunque anche in questi anni pestiferi di crisi se la sono cavata. Se andiamo a vedere il settore manifatturiero, qui vedete un buco, ecco, e questo è il settore della finanza e assicurazioni nel Lussemburgo. Quindi evidentemente queste attività transnazionali stanno intensificando poi la ricchezza localizzata in banche e società finanziarie e paradisi fiscali. Grazie e buona continuazione.